Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Lo streamer alla negra f... Dittieni il 22% dell'intero traffico streaming italiano Ma... Ma è pochissimo Ma è una merda Lo metto nel culo Io decidero di chiesa che gli ho vinto la f***a Cosa? Marzò No, no, ma non io personale Cioè nel senso, mi ricordo che giravano delle cose Ah No, no, regà Allora, prima di tutto questo viene eliminato dal VOD E il secondo Poli No, vabbè, regà, cioè, cosa devo dire? Che cazzo Marzò, Marzò, stanno tutti a diss a Drake Fammi una traccia dove dissamo Drake Brother man Ok, effettivamente l'unica cosa da fare è parlare con lui Stresi, hanno appena sparato qualcuno qua Qua del nostro hotel Benvenuti in Albania, fratello Grazie Perfetto Posso solo immaginare cosa succederà Che cosa ci devo fare? Lore, grazie per il resab Grazie davvero Offro cioccolato a tutti, ragazzi Mi raccomando, se volete potete intervenire Quanto non ho nominato io? Non lo so, oggi sono abbastanza disabili ai miei moderatori Se mi potrei aspettare L'ammava Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Tommy Pannella ha giftato 2057 sub a Kasumi Sen Ciao Tommy Pannella Ehi, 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 ehi Sai che non vedrai mai la sua vagina Eh? Tommy Pannella Ho una brutta notizia da darti, sfortunatamente Tua zia, bentornato Oh, rispondimi Porco di Dio Niente, ha sfondato tutto in live La sfondato tutto nel momento in cui gli devo chiedere qualcosa io Madonna, perché non ho rotolato un po' Rotola, ti prego Io sarò conservativo Ma sì, sì, ma sì, ma tutta la vita No, no Cazzo, potevo farle in due questa, ragazzi L'ho fatta in due E la fatta in tre No Che gioco veramente per aborti Che gioco veramente per bambini stupidi Fermate, fallì Oh, bono È uguale, giama 3, 3, 4, ecco, 5, no Ti sarà attento, eh Allora vai fuori di qui No, no, no 0,4 Nomina una stagione Inverno In... Autunno Se hai scelto l'autunno, allora ciao fratello Yeah Go, tuzzi Voglio ammazzare dei vecchi Mi piace così, amore? Ti piace così? Dai, butta dentro Dai, che sto aspettando, eh Per favore Dai, niente Sono fuori No, ragazzi Ho droppato tutto il gin tonic Sulla scrivania Vai Sapevo Saranno 20 euro di danni, eh Conoscendo gli investimenti E focali Ti segnalo altro Certo, dai Ti segnalo per messaggi in chat Certo Sì, comportamento fuori da Twitch Sì, sì, sì Ho sparato a tutti quanti Ovviamente Ah, mi ha già su questo Mi ha segnalato No, l'ha segnalato Fortuna che non posso essere bannato Visto che streamo solo io sul sito Ciccio, grazie mille per i 13 Bentornato Ma che è sta cazzata, ragazzi? Ma porco Dio Ma manco te chiedi Sei sicuro di quello che vuoi fare? Ma è terrifico Vabbè, ragazzi Ovviamente il maestro non ha fatto nulla Nel modo di dire Di definirlo Come roba Dio merda Ma che cazzo Mi sono rotto il cazzo Insieme a Danakin Che stava andando virale Non penso che sia per questo Ehi, pezzo di merda Ti uccido Ti giuro su Dio Non devi mai più dire nulla Ecco qui, ragazzi Fortunatamente Twitch ha risolto la situazione Dicendo Creando delle nuove toss Dove le donne Non possono più sfruttare Il loro fisico Ciccio, grazie per i 13 Del visual Infatti adesso la tipa sta sborrando Su un'altra tipa Solamente così Per farlo È ovviamente Ragazzi Ma che cazzo è? Non ti piace? Sì, ehi Mi sborrerò in bocca Ma c'è Ma fai Fai un'altra volta Le tue sponsor Finalmente potremmo No, no Giabo Giabo No, no No No, no No, no No, no No, no No, no No, no L'Italia Sono stato cacciato Sono stato cacciato Quelle vede Quelle vede che molto poco spesso Io riconosco Eh, quello sicuro Sì, sì, sì E poi quando mi seguo Mi seguo non ce la faccio E devo per forza aprire un video dei furri Perché se no non riesco a venire E sono un fallito di merda Un fallito del cazzo Mi seguo sui coniglio Non ce la faccio a secarmi Adolf Hitler va bene Ma i furri No, quindi Stai esagerando Stai esagerando Chiedo scusa Chiedo bene ragazzi Va bene citarlo per storia ovviamente Un piccolo Eh sì, un piccolo gin tonic Un drink in Poi ne bicchiere di Arta Ti piace Penso di merda Sì Di più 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 No No Ragazzi attenti Perché Ma Mollora C'è Mollora Pessi di merda Sì Sì Faccio dei soldi Mentre Nel Mentre Sto diventando Il mio fischietto Allora io Chiudo la bocca Peraltro E chi mi ammazza No Un rumore Bellissimo Che diventa anche Eh lecca lecca Manu Ah Pazzo Te sei giovane Non te ne ricordi Queste cose Questo è del 96 L'ho conservato Sì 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 Per la sua morte Nel momento in cui Ha deciso di conoscerli Ti ruberò tutti Ti ruberò tutti Tutti La tua redlock Sembrerà la squadra Più rincoglionita Del campionato Sembrerà la salernitana Farete schifo al cazzo La fucina vi prenderà E vi BOOM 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 Vi sbatterà Porco Dio Vi prenderà E vi comincerà A roppere nel culo Vi prenderà la tua marca E vi sbatterà nel culo Vedo proprio Della rabbia Sì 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 Sì